Grazie a tutti! Fuori la fiale! Piangente adesso! Budilese calcio, dopo 5 anni, corona costa splendida stagione con la qualificazione dei preliminari di Champions League. Tutto lo stadio, fuori le, fuori le, fuori le, fuori le, fuori le! Tutto lo stadio, fuori le, fuori le, fuori le, fuori le! E' libero e' dal spettacolo, dopo 5 anni, chi andлонire? Altro che ciaqui e' dal giorno, fuori le, fuori le, fuori le, fuori le! Grazie a tutti.